Signore, tu vedi che quest'ansia mi toglie il coraggio e non trovo la forza di servirti nel prossimo. Tu solo mi puoi dare quella carica necessaria per affrontare tutte le difficoltà che si presentano nella mia breve vita terrena. Insegnami a prendere coscienza che sei un padre tenero, che porta gli agnellini in braccio e conduce pian piano le pecore madri. Aiutami a capire che io non sono solo, ma che tu stesso mi guidi nel cammino della vita. Tu sei anche fratello in Gesù Cristo. Trasmettimi quel coraggio che aveva tuo figlio Gesù nel sopportare tanti disagi terreni, nell'affrontare la folla che lo seguiva, nel fidarsi di te durante tanti pericoli. Egli dormiva sulla barca durante la tempesta. Donami quella pace che deriva dalla consapevolezza che tu mi sei sempre accanto, anche nei momenti più bui della mia vita. Infondi nel mio cuore la forza dello Spirito Santo, quella che mi rigenera e mi fa affrontare tutte le difficoltà con la sicurezza che tu mi sei sempre accanto amorevolmente. Solo tu, Signore, sai perché soffriamo tanto nella nostra breve vita terrena. Tu che hai detto non ritimere, non temete, fa che non tema di intraprendere la via della salvezza nell'amore.